Io credo che quello che facciamo qui a Hollywood sia vera arte. Ehm... Sì, fa festa, cazzoni scigillanti! Se potessi andare ovunque, in un posto del mondo, tu dove andresti? Io vorrei fare parte di qualcosa di più grande. Sì! Ci gira! Qualcosa che eduni, che abbia un significato. Quando arrivai a Los Angeles... Ho tatuato la tua faccia sulla schiena. Sai cos'era scritto su tutte le porte? Vietato l'ingresso a cani e attori. Con me è cambiato. Buongiorno, ho un lavoro per te. So fare tutto. È l'idiota che ci hanno mandato per fregarci! Questa stronza mi ruba la scena sotto il naso! Metti il ghiaccio sui capizoli per farli indurire! Non ci ho messo il ghiaccio, è tutto naturale! Che dite di darci da fare col mio primo piano? Che programmi hai per il futuro? Il progresso non va ostacolato. E dopo vediamo quello che succede. Ecco il colpo di scena. La ragazza sembra carina. Lo è. E non ha idea di ciò che l'aspetta. C'è una nuova sensibilità ora. Il pubblico chiede moralità. Durante la mia vita non ho fatto altro che deludere sempre tutti. Ma sono arrivata qui a modo mio, non li ho ascoltati. Noi diventeremo molto di più di quanto abbiano mai pensato. Quello che faccio ha un significato. È più grande di te. Nooo! Nooo! Ehi... Me ne vado a letto. Ehi...